Ciao Radio Cittadella, sono Maria Zigrino, tarantina, vivo a Valencia da 4 anni e mezzo e siamo sulla passerella per andare nelle zone colpite dalla Dana. Questo è il mio sesto giorno di volontariato e la situazione non migliora, quindi siamo su questa passerella che l'hanno denominata Passerella della Speranza e niente, andiamo a dare il nostro contributo a spalare fango e aiutare tutte queste persone che hanno perso tutto. Poi vi porto un po' dentro, la situazione è ancora disastrosa e niente, vi racconterò. Paesi come Massanassa, Catarroja, Algemesí e soprattutto la zona zero, Paiporta, sono ancora invasi dal fango. In alcuni punti è liquido e pericoloso e arriva fino alle ginocchia. Dopo 11 giorni dalla catastrofe, la situazione cambia in base a vie o viali. L'odore è un mix tra benzina, spazzatura e acqua stantia, davvero insopportabile. Noi volontari arriviamo da ogni parte della Spagna, ma servono ancora macchinari per spalare tutto il fango. Gli aiuti e quello che possiamo fare cambiano in base ai paesi e alle necessità delle famiglie. Si può sgomberare e rimuovere il fango dalle case, dai garage e locali commerciali, iniziare a pulire a fondo tutti i locali, catalogare tutte le donazioni che sono arrivate nei padiglioni o distribuirle ai vicini di casa, ripartire il cibo e vivere più anziani è quello che forse c'è ancora più bisogno, ascoltare, dare un abbraccio e non farli sentire soli. L'area colpita è molto estesa e avranno bisogno di aiuto per molti mesi.